Grazie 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 Vieni qui Ero talmente emozionata che mi tremavano le gambe Brava, era questo quello che io volevo vedere e sentire da lei Grazie, io volevo dire una cosa Finalmente hai fatto un'ottima interpretazione Si è stata tratti un pochettino calante ma questa era una Marilyn Lei con più voce perché Marilyn Monroe soffiava quando cantava Non è che avesse tutta questa grande voce Si è stata, mi si è molto piaciuta Ma peccato che il cielo è tutto novoloso e Marilyn non ti ha potuto vedere E questo mi dispiace molto però complimenti stasera Grazie Però nessuno mi può dire che non so fare niente perché non è vero Pusa, pusa, tupi, tupi, tupi